l'evacuazione di 2 reporter che furono... Ci sono conferme nuove arresti. Riprendiamo la linea per segnalare due incidenti solo tra l'uscita del Firenze Sud sia verso nord al chilometro 306, l'altro, quello segnalato prima da Arezzo Cavalli, invece è stato risolto. Il secondo incidente si è verificato sulla diramazione per lo sbetta. Una mezz'ora me la cacciano tutti, le porti tutti. Però la mezz'ora per andare, va bene, ho parlato prima,